Prenderemo il cantico 2, O dolce ora del pregare. O dolce ora del pregare, innanzi l'alma fino al cielo, al tron del Padre mio d'amor, che sol comprende mio dolor. Nelle mie lotte di qua giù vengo nel nome di Gesù, in te conforto cercando, c'è l'ora onde pregare. C'è ora del pregare, qual gioia grande celestial per chi a me la sempre più ave del Cristo levito. Con tale adoro, con vera fede del mio Signore, mi prostro ai piedi a te, chi mi può ascoltare, e dolce l'ora del pregare. O dolce ora del pregare, sulla li salgo della fede, le mie richieste ai re del re, le sue promesse son fedeli. Ogni mio peso, ogni
Inchiniamo i nostri capi mentre lasciamo questo culto nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. Io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a te ora mi arrendo, accetta la mia fede, prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altar. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Padre, a te ci siamo arresi, tu sei sceso dalla gloria, ci hai cercato, Padre, e ci hai riportati a casa nella tua presenza. E siamo qui per gioire, per saltare, per mangiare a questa tavola, dove l'agnello ingrassato è stato ucciso, i sigilli sono stati aperti e siamo a questa grande festa dove il vino è stato messo a disposizione, Padre, la gioia della rivelazione. Padre, l'atmosfera è già nelle tue mani. Lascia, Padre, che possiamo saltare e gioire come i vitelli di cui parla Malachia 4, camminando sulla cenere degli empi, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Cantico 131, Dio mandava il suo profeta. Suo profeta, la parola rivelava e col fuoco discendeva, il messaggio confermava. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Oh, credi solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Oh, credi solo e vedrai, Gesù non
meglio di quest'ora. Gesù chiama la sua sposa fuori dalla Babilonia. Lungo tempo fa Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Solo vedrai e vedrai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Ascoltate, grida l'aquila. Tu mio popolo preparati. Gesù viene per portarsi via con sé. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Solo e vedrai, tu non cambia mai. Gesù è lo stesso ieri, oggi e in eterno. E vedrai che Gesù non cambia mai. Ascoltate, grida l'aquila. Tu mio popolo preparati, perché presto Gesù viene.
Gesù Cristo è lo stesso, oggi e in eterno. Solo e vedrai che Gesù non cambia mai. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Solo e vedrai, Gesù non cambia mai. Prendiamo la Bibbia nel libro di Apocalisse, capitolo 11. Apocalisse, capitolo 11. Leggiamo dal versetto capitolo 3. Io concederò ai miei 2 testimoni di profetizzare, ed essi profetizzeranno vestiti di sacco per 1260 giorni. Questi sono i 2 olivi e i 2 candelabri che stanno davanti al Signore di tutta la terra. Se qualcuno vorrà far loro del male, un fuoco uscirà dalla loro bocca e divorerà i loro nemici. E se qualcuno vorrà offenderli, bisogna che sia ucciso in questa maniera. Essi hanno il potere di chiudere il cielo affinché non cada pioggia durante i giorni della loro profezia, e hanno pure il potere di mutare l'acqua in sangue e di percuotere la terra con qualsiasi flagello, quante volte vorranno. E quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia che sale dall'abisso farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. Conoscete la bestia? La bestia è Roma, è il sistema denominazionale. I loro cadaveri giaceranno sulla piazza della grande città, che simbolicamente si chiama Sodoma e Egitto, dove anche il loro Signore è stato crocifisso. Gli uomini dei vari popoli, il loro Signore è stato crocifisso a Gerusalemme. O sapete che ora Gerusalemme ha cambiato forma. E Branham ha detto dove l'hanno crocifisso oggi, dietro i pulpiti, i predicatori. I loro cadaveri giaceranno sulla piazza della grande città, che simbolicamente si chiama Sodoma e Egitto, dove anche il loro Signore è stato crocifisso. Gli uomini dei vari popoli e tribù e lingue e nazioni vedranno i loro cadaveri per 3 giorni e mezzo e non lasceranno che siano posti ai sepolcri. Possiamo riportare questo a fratello Branham, lo dimostreremo. Gli abitanti della terra si rallegreranno di loro e faranno festa e si manderanno regali gli uni agli altri, perché questi 2 profeti erano in tormento degli abitanti della terra. Ma dopo 3 giorni e mezzo, uno spirito di vita precedente da Dio entrò in loro. Essi si alzeranno in piedi e grande spavento cadde su quelli che li videro. Ed essi udirono una voce potente che dal cielo diceva loro: salite quassù. Essi salirono al cielo in una nube e i loro nemici li videro. Prendiamo Giovanni capitolo 5, dal versetto 39. È Gesù che parla qui davanti ai predicatori e ai farisei. Voi investigate, Giovanni capitolo 6 dal versetto 39, voi investigate le scritture perché pensate di avere per mezzo di esse vita eterna, ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me,
eppure non volete venire a me. Giovanni capitolo 6, dal versetto 39, è giusto? Giovanni, 5, scusatemi. Giovanni 5 dal versetto 39, scusatemi. Giovanni 5 dal versetto 39. Voi investigate le scritture perché pensate di aver per mezzo di esse vita eterna, ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Eppure non volete venire a me per avere la vita. Io non prendo la gloria degli uomini, ma so che non avete l'amore di Dio in voi. Amen. Possiamo accomodarci. Che Dio vi benedica. Mentre lasciamo l'interpretazione della scrittura nelle sue mani. Stiamo parlando di bisogna aggiornarsi. E avevo preso la scrittura che riguarda i due testimoni di Apocalisse 11, che hanno un ministero potente da adempiere, che hanno già adempiuto, perché ho detto che man mano che andiamo avanti leggeremo il profeta che ci farà vedere come hanno adempiuto il loro ministero. Già per dirvi, Branham ha predicato il stesso sigillo, che mentre predicava il stesso sigillo nel mese di marzo 63, mi sembra 21 o 22 marzo, non mi ricordo la data, quando ha finito di predicare il sesto sigillo, ha detto, vedete, Mosè e Elia ci hanno aperto il sesto sigillo. Ma ha detto, Mosè, Elia e Mosè ci hanno aperto il sesto sigillo. Mentre lui le predicava, era lui dietro il pulpito. Potete trovare questa citazione nel sesto sigillo. Branham dice, vedete questi due profeti, questi due testimoni di Apocalisse 11, Elia e Mosè ci hanno aperto il sesto sigillo. Dunque, per dire che il loro ministero l'hanno adempiuto, perché Elia e Mosè che tengono nelle loro mani il sesto sigillo. Tutto quello che è successo nel sesto sigillo lo detenevano loro. E noi sappiamo che nel sesto sigillo c'è il primo guaio, c'è il secondo guaio, c'è il terzo guaio, c'è tutto l'insieme, il giudizio, tutto il sole, tutto quello che è stato il giudizio completo è nel sesto sigillo. E Branham dirà, sono loro due. Questi due testimoni hanno già aperto il sesto sigillo. Dunque hanno già adempiuto il loro ministero. E abbiamo visto, leggendo Apocalisse 11, che il ministero di questi due testimoni è sotto il secondo guaio. Ma andiamo piano piano. Allora abbiamo visto che per capire meglio quello che, perché loro due, questi due spiriti, perché non sono due uomini, perché William Branham dirà che Dio non manda mai due profeti maggiori insieme sulla terra. Dio non l'ha mai fatto e non lo farà mai. Non ha mai esistito nel ministero di Dio che gli manda due predicatori, due profeti maggiori sulla terra. Non l'ha mai fatto e non lo farà mai. E lo voglio, se lo riesco a trovare quella citazione dove l'ha detto fratello Branham. Branham dice qui, nelle 7 epoche della Chiesa, pagina 308, fratello Branham dice qualcosa qui. Branham dice qui, prima che noi chiudiamo questa sessione sul messaggero dell'epoca laodiceana, noi dobbiamo considerare seriamente questi due pensieri. Primo, questa epoca avrà un profeta messaggero. Apocalisse 10, 7. Dice, quando egli singolare suonerà, non c'è mai stata un'epoca, Branham dice, non c'è mai stata un'epoca dove Dio abbia dato al suo popolo due profeti maggiori nel medesimo tempo. Non c'è. Ma qui la gente religiosa, la gente ecclesiastica,
I predicatori stanno aspettando due uomini. Mosè è un profeta maggiore, Elia è un profeta maggiore, ma Branham dice qui, Dio non ha mai, voglio rileggerlo, non c'è mai stata un'epoca dove Dio abbia dato al suo popolo due profeti maggiori nel medesimo tempo. Un giorno parlavo con un predicatore e lui diceva, ma voi mi parlate di due profeti che devono venire. Elia è un profeta maggiore, Mosè era un profeta maggiore. Allora come faremo questo discorso? E questo predicatore mi diceva, ma ci sceglieranno tra di loro due chi sarà maggiore e chi sarà piccolo. Ho detto, questo è il tuo pensiero. Lui mi ha detto, noi predicatori ci siamo riuniti e abbiamo pensato che Mosè sarà maggiore e Elia sarà piccolo. Ho detto, questo è il vostro pensiero. Questo non è il pensiero del messaggero. Voi l'avete studiato essendo nella vostra riunione ministeriale, ma il vostro pensiero nella riunione ministeriale è contrario al pensiero profetico. È come oggi i predicatori parlano di, come si dice, come si fa nel calcio, che ci saranno i tempi supplementari. Ma Gesù non ha mai promesso i tempi supplementari. Gesù ha promesso che i tempi saranno accorciati. Perché se i tempi non furono accorciati, se Cristo non scendeva in Apocalisse 10 per predicare tramite William Marion Branham, la gente ci porterà a credere delle cose che non dobbiamo credere, come quello che mi diceva quel predicatore, che loro si sono radunati nelle loro riunioni ministeriali. È un grande uomo, e ha detto che si sono riuniti e hanno deciso che Mosè sarà maggiore e Elia sarà minore. Ma Branham dice qui, non c'è mai stata un'epoca dove Dio abbia dato al suo popolo due profeti maggiori nel medesimo tempo. Egli diede Mosè, egli solo aveva la parola, anche se altri profetizzavano. Ma c'era Mosè solo, Dio parlava con Mosè solo, non c'era un altro. Finché Mosè era sul campo, Giosuè non poteva parlare. E finché Elia era sul campo, Eliseo non poteva parlare. E quando Gesù è entrato in scena, Giovanni Battista ha detto, io devo finire, devo essere, come si dice, abbassato. Perché è così, non potevano essere due profeti maggiori sul campo. Uno, è per questo che Erode doveva prendere Giovanni e chiuderlo in carcere. E Branham dirà un'aquila in carcere, perché gli occhi di Giovanni erano abbassati, non vedeva più. Perché quando Giovanni era in carcere, leggete domande e risposte sui sigilli. Da qualche parte Branham dice, Giovanni in carcere, i suoi occhi di aquila si sono abbassati. È per questo che lui ha dovuto mandare i suoi discepoli per chiedere a Gesù, sei tu colui che deve venire o dobbiamo aspettare un altro? Ma è lui che l'aveva presentato prima, perché i suoi occhi da profeti si sono chiusi, è entrato nel buio, non c'è più niente. Ha finito il suo ministero. Ha finito il suo ministero, dunque la sua epoca era finita. Branham dice qui, non c'è mai stata un'epoca dove Dio abbia dato al suo popolo due profeti maggiori nel medesimo tempo. Egli diede Enoch, solo. Egli diede Noè, solo. Egli diede Mosè, egli solo aveva la parola, anche se altri profetizzavano. Giovanni Battista venne solo. Ora, in quest'ultimo giorno, vi deve essere un profeta, non una profetessa. Sebbene in questa epoca vi siano più donne che uomini, le quali pretendono di dare la rivelazione di Dio. E la parola di Dio infallibile dice che egli, il profeta, rivelerà i misteri al popolo del tempo della fine e ricondurrà il cuore dei figlioli ai padri. Dunque, e Branham va avanti.
Vi sono coloro i quali dicono che il popolo di Dio sarà riunito insieme tramite una rivelazione collettiva. Io sfido tale affermazione di fronte ad Apocalisse 10. Non c'è mai una rivelazione collettiva, la rivelazione è stata sempre individuale. E ve l'ho dimostrato al tempo di Gesù, ve l'ho sempre ricordato. Quando Filippo ha detto a Gesù, mostraci il Padre e ciò si basta, Gesù gli ha detto, da tanto tempo che sono con voi, ma tu, non ha detto voi, ha detto tu, perché Pietro lo conosceva già, Natanaele lo conosceva già, Tommaso ha dovuto aspettare la morte e la resurrezione per sapere che Gesù è Signore e Dio. Dunque, Elia e Mosè, come l'abbiamo detto in Apocalisse 10, Apocalisse 11, perché diciamo che Elia e Mosè? Perché sono le caratteristiche di questi due testimoni. Perché hanno detto che uno poteva chiudere il cielo e non piove sulla terra per 3 anni e mezzo. Chi l'aveva già fatto? È lo spirito di Elia. Lo spirito di Elia che l'ha fatto. Chi ha colpito la terra di tutte le piaghe? Come lo voleva è stato lo spirito di Mosè. Allora questi due spiriti devono venire al tempo della fine. E William Branham nella predicazione Apocalisse capitolo 4, dove la sorella aveva detto fra 3 mesi lo spirito di Elia, ha detto lo spirito di Elia, di Mosè e di Cristo si farà vedere in questo tabernacolo. E Branham dice questa profezia è adempiuta esattamente. In quale tabernacolo? Quando quella sorella aveva dato quella profezia, molti pensavano che stava parlando del tabernacolo 4 muri, ma stava parlando del Branham tabernacolo, cioè l'uomo Branham. E quando noi parliamo dei due testimoni, i fratelli parlano sempre di Elia e Mosè, ma dimenticano Gesù. Perché i due testimoni, quando vengono è per presentare Gesù alla gente. Dunque, Branham per spiegare il ministero dei due testimoni di Apocalisse 11 ci ha riportato in Matteo 17. E voi lo troverete. E Branham dice, non vogliamo, aspettate, altrimenti voglio uscire dal mio soggetto, ma torniamo un po' qui. Dunque ho detto che questi due uomini, questo spirito di Elia e Mosè, ora cominciamo a usare i termini correttamente, non sono due persone, ma è lo spirito e l'Elia e lo spirito di Mosè che entra in un solo tabernacolo. E Branham dice che quando i 144.000 incontrano questo uomo, vedranno in lui sia Mosè che Elia, perché Mosè rappresenta la legge e Elia rappresenta i profeti. E Mosè e Elia rappresentano i due insieme è la parola, cioè Gesù. Mi seguite? Mosè rappresenta la legge, Elia rappresenta i profeti, e questi due spiriti in un solo corpo fa la parola. Questi due spiriti è la parola. E per questo, quando William Marion Branham aveva incontrato questo rabbino, che come ha potuto portare questo rabbino? Ha preso la legge di Mosè, dove Mosè parlava della giovenca rossa, che la giovenca rossa, quando sarà ucciso, farà così. È per questo che oggi i fratelli guardano una giovenca rossa. Ogni anno dicono c'è una giovenca rossa che è nata in una stalla in Texas. Una giovenca rossa è nata in Israele. Ogni anno c'è una giovenca rossa. E i fratelli seguono questo. I rabbini hanno detto che ora c'è una giovenca rossa. Questa storia della giovenca rossa lo sento da 1994, prima di me c'era questa storia che i predicatori predicavano. Il rabbino ha detto che c'è una giovenca rossa che è nata l'anno scorso e fino ad oggi lo predicano. Ma la giovenca rossa parla di Cristo. E quando è un simbolo di Cristo. Quando William Branham, mi sembra, se trovo, non mi ricordo, ma mi sembra che se lo trovo, ve lo dirò, quando Branham aveva incontrato questo rabbino,
e Branham ha preso la Giovenca Rossa. Vediamo un po' se lo trovo, vi voglio leggere questo. Non l'avevo preparato, ma è sempre bene leggere le cose. Quando Branham dice, quando avevo incontrato questo rabbino, quando faceva la riunione là a Tulsa, in Texas, c'era un rabbino che era arrivato. E quel rabbino, quando ha visto il fratello Branham, ha preso questa Giovenca Rossa. Oh Signore, aiutami a trovare questa citazione. Mi sembra che è stato a Tulsa. Oh, non mi ricordo l'opuscolo, ma mi piacerebbe leggerlo. So che ne avete sentito parlare parecchie volte di questa citazione. Nell'opuscolo Apocalisse, capitolo 4, mi sembra prima parte, Branham dice qui, dal paragrafo 212, seguite bene, e quando il Signore, Apocalisse capitolo 4, prima parte, e quando paragrafo 212, e quando il Signore mi fece parlare sul sacrificio della Giovenca Rossa, dopo il servizio, lui incontrò alcuni dei fratelli, stava parlando di quel rabbino, voglio andare un po' più su. Ecco come questo grande rabbino giudeo venne portato al Signore. Nel paragrafo 211 dell'opuscolo Apocalisse capitolo 4 predicato il 1 gennaio 61. Ecco come questo grande rabbino giudeo venne portato al Signore. Mi avete sentito predicare su ciò giù a Tulsa. È stato a Tulsa. Eravamo a Tulsa, Oklahoma. Ed egli venne là. Questo rabbino venne là solo come osservatore. Era venuto come osservatore. È un rabbino giudeo. È venuto come osservatore. Sto parlando della Giovenca Rossa. Perché ogni anno sentirete dei predicatori che parlano della Giovenca Rossa. E lo dicono sempre in televisione. Andate su YouTube. Quando seguite questa che dicono che Israele vuole costruire il terzo tempio perché la profezia si è adempiuta. Una Giovenca Rossa è nata a Texas in America. È nata qui. Ogni anno. E vi ho detto che questa storia della Giovenca Rossa la stavo sentendo da quando ho incontrato il messaggio nell'anno 94, ma prima di me lo predicavano. Ogni anno i predicatori vengono dietro il pulpito. Fratelli, il tempo è arrivato, perché ci hanno detto che c'è la Giovenca Rossa che è nata da tanti anni, ma ogni anno i predicatori lo dicono che l'anno scorso è nata una Giovenca Rossa, perché i predicatori non vogliono investigare le scritture, non vogliono investigare il profeta. Perché Gesù ha detto qui ai farisei, voi investigate le scritture perché pensate di avere per mezzo di esse vita eterna. Esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Il profeta è la parola di Dio alla quale voi non potete aggiungere né togliere. Il profeta è l'interprete della scrittura. E Branham parla di qui della Giovenca Rossa. Seguite un po'. Ecco come questo grande rabbino giudeo venne portato al Signore. Mi avete sentito predicare su ciò giù a Tulsa. È stato a Tulsa. Eravamo a Tulsa, Oklahoma. Ed egli venne là solo come osservatore. Quel rabbino è venuto alla riunione di fratello Branham come osservatore. E dopo il servizio andò, disse, io so, disse, è uno dei 7, e quel rabbino è uno dei 7
eminenti rabbini al mondo. Era uno dei 7 più grandi rabbini al mondo al tempo di fratello Branham. Non sono quei rabbini che girano qui con il cappello nero sulla testa, che girano e poi piangono davanti al muro di lamentazione, poi la sera vanno sulle strade di Gaza per cercare le prostitute. No. Ma quello era un vero rabbino. Branham dice, quel rabbino era uno dei 7 eminenti rabbini al mondo, e venne là, disse: voglio vedere cosa quei uomini d'affari cristiani, li chiamano pentecostali, voglio andare a vedere, sedermi e ascoltare. È andato nella riunione ed è Branham che predicava, e lui è andato come osservatore. E ha detto: voglio vedere che cosa raccontano questi uomini d'affari pentecostali. Vado là, mi siedo e ascolto. E quando il Signore, quando quel rabbino è entrato nella riunione, lo Spirito Santo ha portato fratello Branham a parlare sulla Giovenca Rossa. Perché tutti quei rabbini aspettavano la Giovenca Rossa, ma non avevano l'interpretazione, non avevano l'applicazione spirituale di queste cose qua. E quando quel rabbino è entrato nella riunione di fratello Branham, Branham dice: e quando il Signore mi fece parlare sul sacrificio della Giovenca Rossa, dopo il servizio, lui incontrò alcuni dei fratelli là dietro e disse: voglio incontrare l'uomo. So che non ha neanche l'istruzione, ma disse: io sono un rabbino giudeo che conosce tutti quei diversi approcci e cose del genere. Disse: ma non l'ho mai visto in tutta la mia vita. Il modo in cui l'ha predicato fratello Branham, quel rabbino, non l'ha mai sentito, vista mai nella mia vita. Non l'ho mai vista. E ora è un rabbino pentecostale riempito con lo Spirito Santo. Va dappertutto predicando il Vangelo. E sapete che è stato Beniamino che è andato in Egitto, ha visto Giuseppe e è andato a raccontarlo ai suoi fratelli. È andato a raccontarlo a Israele. Mi seguite? Giuseppe, Branham dice, al tempo della sera, dove sarà Giuseppe? Sarà in America. È qui, nella predicazione Apocalisse 4. Branham dice, al tempo della fine, Giuseppe sarà in America, non là in Palestina. È tutto scritto nero su bianco. E Branham ci ha dato un vero consiglio. Non guardate in Oriente, ma guardate all'Ovest. Branham l'ha detto. Nella predicazione Geova Gire, William Branham ha detto: non guardate in Oriente, non guardate indietro, ma guardate là, in Ovest. Perché il figlio non sarà in Oriente, ma il figlio sarà in Occidente al tempo della sera. Giuseppe sarà in America. È quello che ha detto fratello Branham. È scritto nero su bianco. Se riesco lo trovo e ve lo leggo. Branham ha detto: questo rabbino, dopo la riunione, ha detto ai fratelli: posso incontrare il fratello Branham? Perché il modo in cui Branham ha detto in alcuni opuscoli, quando ha detto: ho preso la Giovenca Rossa e l'ho portato, l'ho dimostrato, portandolo che è Cristo la parola, che è stato crocifisso 2000 anni fa. E quel rabbino, i suoi occhi furono aperti e ha detto: lo vedo. Lo vedo, lo vedo, lo vedo. E ora è un rabbino pentecostale riempito con lo Spirito Santo. Ha ricevuto lo Spirito Santo. Ha ricevuto il sigillo. Perché è stato detto che la guerra è stata fermata per sigillare i 144.000, Apocalisse capitolo 7. La prima guerra mondiale è stata fermata per sigillare 144.000, per ricevere il sigillo, per mettere su di loro il sigillo. E Branham ha detto: sono qui per questo. Mi piacerebbe che ci addentriamo bene in questa cosa qui. E ora è un rabbino pentecostale riempito con il sigillo di Dio, di cui Ezechiele aveva parlato, perché Ezechiele ha detto che devono avere il sigillo di Dio. Il sigillo di Dio
la sposa ce l'ha già. E Branham dice, e lui come l'ha ricevuto questo uomo? Ha incontrato fratello Branham, Branham le ha aperto correttamente gli occhi e Branham l'ha battezzato nel nome del Signore Gesù Cristo e lui ha ricevuto il sigillo di Dio, cioè lo Spirito Santo, e ora lui va dappertutto a predicare il Vangelo. E che cosa predicherà ai suoi fratelli ebrei o giudei? Predicherà il messaggio dell'ora. È quello che lui ha ricevuto, che lui ha predicato ai suoi fratelli, non un altro Vangelo. È per questo che Branham dice che i 144.000 devono credere le stesse cose, perché è la stessa, è la stessa pasta. Mangiamo con i 144.000. E ora è un rabbino pentecostale, non è la chiesa pentecostale, di tutte queste cose. La Pentecoste è lo Spirito Santo, la parola rivelata. E ora è un rabbino pentecostale, riempito con lo Spirito Santo, va dappertutto. Quando lui incontra i rabbini, i 7, gli altri 6, che cosa predicherà loro? Il Vangelo di Mosè? No. La legge di Mosè? No. La Giuvenca Rossa? No. Ah, mi direte, fratello Frank, ma non è uno spettacolo. Dio non fa spettacoli, fratello. Dio spettacoli non ne fa. Dovete cancellare dalla vostra testa che Dio non fa spettacoli. Quando Esaia aveva detto che egli verrà, le colline salteranno e le colline saranno abbassate e come le vallate saranno rialzate, avete visto qualcosa del genere? Ma è adempiuto, no? Adempiuto. Le colline sono state rialzate. Volete che lo leggiamo come le colline sono state rialzate? Lo leggeremo. Fatemi venire qua. Branham ci ha detto come le colline sono state rialzate. Vediamo un po' se lo trovo. Vediamo un po'. Ma prima di prenderlo voglio finire di leggere questo. E ora è un rabbino pentecostale, riempito con lo Spirito Santo. Va dappertutto predicando il Vangelo. Si definisce da sé rabbino pentecostale. È andato a Washington, in un hotel, l'altro giorno, quando ci siamo incontrati insieme giù dal fratello Jacques e la signora. Lo conosceva, disse, Rabbi, disse, abbiamo una bella stanza per lei, ma disse, non abbiamo una televisione là. Lui disse, quelle sono inferni visioni, buttatelo fuori, non ne voglio là dentro. Comunque, se si fosse là dentro, ve l'avrei fatto buttare fuori. Lei disse, rabbino, lui disse, sono un rabbino pentecostale, alleluia. Disse, ora, quando andrai in Israele, fratello Branham, voglio venire con te. Disse, possiamo portarlo al nostro popolo. Ho detto, non ora, Rabbi, non ora, non è ancora l'ora, aspetta un poco. Dunque, questo rabbino crede in fratello Branham a 100% e vuole che questo messaggio di Branham sia portato ai suoi fratelli. Ma Giuseppe non è andato là. Chi è andato a dire a Israele e Giacobbe che Giuseppe è in vita? È stato Beniamino. 144.000. Beniamino è andato lì, ha visto suo fratello. Non so se mi seguite. È chiaro? È così. Dunque, il rabbino ha detto, voglio che questo Vangelo sia portato ai miei fratelli. Voglio che questo Vangelo sia portato ai miei fratelli. E ha detto Branham, voglio che quando tu vai in Israele, tu mi porti con te. Così lo porteremo al nostro popolo. Voglio leggervi che cosa fratello Branham dice su le colline saranno abbassate e tutte queste cose qua. Ma oggi, per dirvi che le cose di Dio le fa nella più grande e nella più grande semplicità.
Dunque abbiamo visto, se il computer mi dà la mano, ve lo leggerò un po', che cosa dice fratello Branham. Non l'avevo preparato, dunque se lo trovo ve lo leggerò subito. Branham dice qui, paragrafo 263, domande e risposte. Egli disse, cosa siete dunque andati a vedere? Un profeta? Egli disse, e io vi dico che ciò è esatto, però io voglio dirvi qualcosa che voi non sapete. Egli era più che un profeta. Egli era di più. Se voi potete accettarlo, questo era colui di cui era scritto nella Bibbia, vedete là dietro nella scrittura. Io manderò il mio messaggero davanti alla mia faccia, Malachia 3, ed egli preparerà la via davanti a me. Ma vedete, essi non capivano. Perfino i discepoli non lo afferrarono, vedete, proprio così. Oh mai, semplicità, si umile, vedi, e giù, dritto via. Vedete, quando Dio promette qualcosa di grande, cioè grande agli occhi suoi. Ora, se voi volete tenere questo in mente, io voglio, tu tieni questo in mente, E quando ciò accade, allora tu non puoi cambiarlo. Dio quando promette qualcosa di grande, la gente lo aspetta. Egli sarà grande. Vedete? Vedete, se un uomo è un grande uomo, ciò va bene, purché egli sia abbastanza grande da poter diventare semplice. Voglio trovare questa citazione dove parla della collina. Ho preso la parte. Comunque se non lo trovo lo leggerò la prossima volta. Dove lui parla delle colline, come Giovanni le colline sono state abbassate, come tutto è stato fatto nella più grande semplicità. Dio l'ha fatto. Lo leggeremo la prossima volta. Dunque vi dico che quando questi due testimoni devono predicare in Apocalisse per 42 mesi, ritorniamo un po' sul nostro soggetto, se il computer me lo apri quando ho mandato le ricerche. Dunque, quando i due testimoni di Apocalisse 11 devono predicare per 42 mesi, cioè 3 anni e mezzo, e avevo detto, per capire perché dobbiamo ritornare nel libro di Daniele. E quando torneremo nel libro di Daniele, vedremo il perché 3 anni e mezzo. So che queste cose qua le conoscete, ma dobbiamo rammentarle correttamente affinché questo entra in voi. Perché fratello Branham dice qui, nell'opuscolo Le istruzioni di Gabriele a Daniele, ha detto che Daniele aveva 17 anni quando il re, 17 anni, è un ragazzo di 17 anni, che è cresciuto in una casa dove la parola di Dio si leggeva. E lui aveva a cuore le cose del Signore. Daniele ascoltava i consigli dei suoi genitori e applicava la legge di Dio nella sua vita. In modo che quando Daniele si è trovato lontano da casa, a Babilonia, lontano da Babilonia, al di là del fiume Eufrate, Daniele, i suoi genitori non erano con lui. Si è trovato là, come oggi, quando fanno le guerre, ci sono gli orfani e li hanno portati dall'altro lato del fiume. E lui si è trovato da solo. E il re di Babilonia, che era Nebuchadnezzar, aveva ordinato ai suoi eunuchi di prendere tutti i ragazzi di Babilonia, di Gerusalemme, per lavorare a casa del re, per essere a servizio del re, che devono mangiare il cibo del re, il vino di Babilonia. Il re ha detto a loro di farle mangiare il vino di Babilonia, il vino che beveva il re. Dunque la stimolazione babilonese, la sporcizia babilonese che oggi abbiamo nel mondo,
che è invaso dappertutto. E oggi i ragazzi non vogliono più ascoltare la parola di Dio perché Babilonia è entrato in loro. Hanno messo, meno male che Daniele era un figlio che si è ricordato dei consigli dei suoi padri, della casa di suo padre. Si è portato a Babilonia. Mentre andava a Babilonia non è andato da solo, non ha dimenticato la Bibbia, non ha dimenticato la parola di Dio. Oggi quando i nostri figli escono, ti sei portato la Bibbia, ma Daniele si è portato con sé i rotoli. Aveva 17 anni, aveva a cuore le cose di Dio. Si è ricordato dei consigli dei suoi genitori e mentre il re le portava a Babilonia, si è portato i rotoli, gli opuscoli del profeta del suo giorno, che era Geremia. Non ha dimenticato gli opuscoli del profeta, non li ha lasciati a casa, non ne ha detto non me ne frega niente, anche se vado a Babilonia mi mangio il cibo babilonese, mi prendo la predicazione babilonese. No, Daniele ha detto no. Io il cibo babilonese non me lo mangio, il vino babilonese non me la bevo, non entro nel sistema babilonese, non trovo la mia gioia nel vino babilonese. Ha detto all'eunuco, il cibo non la vogliamo, il vino non la vogliamo, dacci da bere solo l'acqua, la parola. E Daniele pregava. Branham dice nell'opuscolo le istruzioni di Gabriele a Daniele, e di lì a Babilonia non c'era una chiesa dove Daniele doveva andare, non c'erano i cantici, lo leggeremo, potete leggere, non aveva nessuno, ma cantava da solo, pregava e leggeva la parola. Ha rifiutato il vino di Babilonia. Oggi, dietro ai nostri pulpiti, i predicatori vogliono predicare il vino babilonese, il rapimento di Babilonia. E questo affare che dobbiamo volare in aria così è una dottrina di Babilonia, perché è Nimrod che aveva detto che sua madre Semiramis ha volato in cielo con il suo corpo e il Papa l'ha preso come dottrina che la madre di Dio, che è Maria, non è morta. Ma Maria è morta, la sua tomba è stata seppellita a Efeso. Ma la Chiesa Cattolica, con la complicità degli storici, ha detto che Maria non è morta, che Pietro è morto a Roma, è stato seppellito a Roma, ma Pietro non è stato seppellito. Pietro, Branham dice che Pietro non ha mai messo i piedi a Roma. È stato Paolo che è arrivato a Roma, Pietro mai. Ma la Chiesa Cattolica, Babilonia, ha convinto tutta la terra che Pietro è venuto a Roma. Vedete la menzogna del nemico? Egli vive della sua stessa menzogna, come ha detto Gesù. E il mondo lo crede. E oggi, dunque, Nimrod ha detto che sua madre, Semiramis, non è morta. È salito in cielo con il suo corpo. E il Papa, nell'anno 56, non mi ricordo correttamente, ha dichiarato che Maria non è morta. È una dottrina babilonese. E di là hanno tirato fuori che anche noi dobbiamo volare in aria per andare al rapimento. Ma William Branham vi dirà che l'unica persona che sarà rapita è la vostra anima, che ha l'immagine di Dio. Ma il corpo andrà al cimitero. Ci porteremo, Branham dice nell'opuscolo Shalom, ci porteremo l'uno all'altro sulle nostre tombe. Tu mi porti, l'altro ti porta. È così. Finché la bomba atomica spazza via la polvere. E Daniele è arrivato a Babilonia, e mentre Daniele era a Babilonia e pregava, cantava, allora lui non è che è arrivato a Babilonia e ha dimenticato per quanto riguarda Dio, non leggeva gli opuscoli ogni giorno, e mentre lo leggeva lo Spirito Santo ha colpito il suo cuore. E lui si è ricordato, leggendo gli opuscoli,
Oh fratello, mi voglio consacrare. Daniele, la sua consacrazione è che leggeva gli opuscoli per conoscere i tempi e le stagioni di Dio. Daniele non leggeva gli opuscoli per andare a fare miracoli. No, perché la cosa più importante è di conoscere i tempi e le stagioni di Dio. Riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. Gesù, come l'ho sempre detto, non ha pianto su Gerusalemme perché Gerusalemme aveva commesso l'adulterio o perché avevano rubato. No, ha pianto perché non hanno riconosciuto il giorno della loro visitazione. E Daniele, prendiamo Daniele capitolo 9. Mentre Daniele era lì, a Babilonia, qualcosa è successo. Daniele ha detto, leggiamo il libro di Daniele. Perché oggi i fratelli non vogliono più studiare la parola, basta che dicono qualcosa per essere entusiasta. I pentecostali e pensano che noi e i pentecostali siamo la stessa cosa. Non siamo la stessa cosa. Non mangiamo la stessa pasta. Non mangiamo lo stesso cibo. No. Noi non mangiamo il lievito dei farisei. No, no. Daniele capitolo 9. Leggiamo un po' dal versetto 1 e poi scendiamo giù. Nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stirpe di Medi, che fu fatto re del regno dei Caldei, il primo anno del suo regno, io Daniele, meditando sui libri. Che cosa faceva Daniele? Meditava sui libri. E su quale libri? Il libro del profeta Daniele. Dunque, Geremia si è portato con sé a Babilonia. Siamo a Babilonia. Siamo in mezzo a tutta questa Babilonia. Ma abbiamo gli opuscoli di fratello Branham che dobbiamo studiare correttamente. William Branham ci ha dato un consiglio: studiate il messaggio. Studiatelo. Studiatelo, ma non lo vogliamo studiare, vogliamo predicare come i pentecostali. Vogliamo predicare come i battisti. Nell'anno primo, e insisto, nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stirpe dei Medi, che fu fatto re del regno dei Caldei, il primo anno del suo regno, io Daniele, meditando, faceva cosa? Meditava, dunque studiava sui libri, vidi che il numero degli anni di cui il Signore aveva parlato al profeta Geremia e durante i quali Gerusalemme doveva essere in rovina era di 70 anni. Lui ha detto, ma Dio aveva detto a Geremia che Gerusalemme sarà in cattività per 60 anni. Ok. Volsi perciò la mia faccia verso Dio, il Signore, per dispormi alla preghiera e alle suppliche, con digiuno, con sacco e cenere. Ha messo sacco e cenere digiunare, non per andare negli ospedali per guarire gli ammalati, ma per capire il futuro. Che cosa succederà dopo? Dunque la mia prima insistenza è che lui meditava i libri, studiava i rotoli di Geremia e ha capito che dovevano fare 70 anni qui. E lui si è accorso, Branham dice qui, paragrafo 80 dell'opuscolo, delle istruzioni di Gabriele a Daniele. Lui dice qualcosa qui. E gli disse, Daniele, ha detto, Daniele era a Babilonia, e voglio che notiate, paragrafo 78, istruzione di Gabriele a Daniele, e voglio che notiate come Daniele, sebbene un estraneo, dunque uno straniero, sebbene respinto dal suo popolo, respinto dalla sua chiesa,
senza un servizio di chiesa, senza alcuna chiesa in cui andare, senza alcun inno da cantare, se non quello che lui stesso cantava in mezzo a tutto questo. Daniele non aveva chiesa, nessuno, ma cantava da solo, rimase ancora saldo su quello che il profeta disse. Amen. È rimasto saldo su quello che il profeta disse. Nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione, nessuno con cui avere comunione. Ma oggi voi avete dei fratelli e delle sorelle con cui dovete avere comunione. Invece di leggere la parola e di studiarla, l'unica cosa che entra nella testa, questo litiga con questo, il pastore non è venuto, il pastore ha abbandonato la chiesa, questo è litigi, sempre. Quando vi radunate, studiate la parola. Quando vi radunate, che un fratello prende la parola, la legge e lo Spirito Santo scende e ve lo dispiega. Branham dice, e voglio che notiate, come Daniele, sebbene un estraneo, sebbene respinto dal suo popolo, perché là nessuno voleva di Daniele, perché Daniele non ha voluto fare le cose come il re l'aveva decretato. Il re ha detto nessuno deve pregare un altro Dio al di fuori del re. E tutti gli ebrei che erano lì si sono accordati sul decreto del re, ma Daniele ha detto no. Ah, ma tu sei più spirituale di noi? Ma noi siamo più, i nostri capelli sono bianchi, ne conosciamo più di te. Noi adoravamo nel Tempio di Gerusalemme prima di venire qua. Guarda che qua non siamo nel nostro paese, facciamo come dice il re, ma Daniele ha detto no. Non vendo il mio diritto di primogenito. E l'hanno buttato nella fossa dei leoni. Nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione. Tutti andavano nei templi pagani. Oggi i fratelli vanno nei templi pagani. Vedi dei fratelli che vanno nelle chiese pentecostali, nelle chiese battisti. Voi pensate di andare in una chiesa del messaggio, il pastore che è dietro il pulpito ha un seme battista, usando un linguaggio battista. Solo la forma cambia. Ma il fondo è lo stesso. La forma cambia, chiesa del messaggio. Ma andate lì, ascolterete la stessa predicazione delle chiese battiste, presbiteriane, delle chiese pentecostali. Non cambia niente. Respinto della sua chiesa, senza un servizio di chiesa, senza alcuna chiesa in cui andare, senza alcuni inno da cantare, se non quello che lui stesso cantava. In mezzo a tutto questo, rimase ancora saldo su quello che il profeta disse. Amen e amen, dice il fratello Branham. Nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione. Tutti andavano nei templi pagani. Voi volete fare comunione con dei fratelli che vanno nei templi pagani? L'altro crede nel rapimento di YouTube. Come volete avere comunione con lui? Lui crede una dottrina demoniaca. Amen. Ma dite siamo fratelli? Non siamo fratelli. Non lo siamo. Come due persone possono camminare insieme se non sono d'accordo? È quello che dice Gesù, no? Amen. Ma volete avere comunione con nessuno? Branham dice, nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione. Tutti andavano nei templi pagani. Io vado a qua, andate lì, sentirete sempre quello che predicano nelle chiese pentecostali. Non cambia. William Branham ha detto una generazione fa 40 anni, loro vi dicono no, una generazione fa 70 anni, perché l'ha detto il rabbino in Israele. Tra il rabbino di Israele e Branham a chi devo credere? L'altro dice che ci sono i tempi supplementari. Ma Gesù ha detto, e Branham lo conferma, che i tempi sono abbreviati. Ma no. Nessuna chiesa, insisto, nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione.
Perché devono avere comunione con voi? Se non credono manco quello che credete, di che cosa parlerete? Di vestiti che dovete comprare al mercato? Delle spese che fate al mercato? È di quello che andate a pagare quando vi radunate per mangiare insieme? No, fratelli. Dovete capire, dovete prendere posizione per la parola. Branham dice dovete camminare con le persone che credono le stesse cose come voi. Ma vogliamo sempre alterare le dichiarazioni di fratello Branham. Vogliamo sempre umanizzare la parola di Dio. Gesù non ha mai umanizzato la parola di Dio. Gesù quando ha visto il rabbino ha detto che è un ladro. Ha chiamato demoni, figlio del diavolo. Ma Gesù non se ne fregava perché sapeva che quell'uomo non ha afferrato la visione dell'ora. Ma oggi noi pensiamo di essere meglio di Gesù. Nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione. Tutti andavano nei templi pagani. E insisto, oggi, quelli là che vanno nei templi pagani, ma fratello Frank, ma vanno nella chiesa di fratello dei messaggi, non hanno la nuvola. Sì, non sanno manco che cosa è la nuvola che hanno. Che significato ha la nuvola non le sanno. Perché quando voi vedete la nuvola, sapete che il rapimento è già una storia. Perché il giudice è venuto. È quello che dice fratello Branham. Branham dice, quando voi predicate l'apertura dei sette, quando vedete un predicatore che predica che il settimo sigillo è aperto e dice che l'Odissea non è finito, è un pagano, non è un fratello. Se voi lo considerate un fratello, allora state adorando nei templi pagani. Tutti andavano nei templi pagani, tutti adoravano i loro idoli. Non adoriamo lo stesso Dio, vi ho detto, è per questo che Giona, quando l'hanno invitato là nella riunione ecumenica, ha detto io non ci vado. Buttatemi pure nel mare, è meglio. Non voglio predicare, ho detto ognuno venga per predicare. Che Gesù stanno pregando, lo sai. Loro stanno adorando un Gesù di Hoffman, ma io adoro il Dio che è in me, lo Spirito Santo. Ne arriveremo. Nessun cantico. Tutti andavano nei templi pagani, tutti adoravano i loro idoli, nessun cantico cristiano, nessuno credeva la stessa cosa che credeva lui. Ditemi, fratelli di Piacenza, chi crede nelle stesse cose che credete voi lì? Nessuno. Ma vogliono avere comunione con voi? Vi chiamano, fratelli? No. È il serpente, la lingua del serpente. Per cercare un modo per dire, vedete, il vostro pastore non è mai qui, lui non è un pastore locale, tutte queste cose qua. Ma hanno dimenticato che William Branham ha detto, viviamo nella stagione in cui ogni uomo si deve sedersi sul suo fico per mangiare il frutto. Nessuna chiesa, nessun cantico cristiano, nessuno credeva la stessa cosa che credeva lui. E in 68 anni, da un giovane di circa 12, 14 anni, quando fu portato laggiù, rimase fedele a Dio. Mi rendo conto oggi se i nostri figli rimarranno fedeli a Dio. Su queste cose qua, quando vanno a scuola, nei nascondigli, nascondendo di qua con i ragazzini di qua e di là. Tutto questo fa parte della scrittura. Daniele obbediva alla legge di Dio. E in 68 anni, da un giovane di circa 12, 14 anni, quando fu portato laggiù, rimase fedele, fu portato a Babilonia. A Babilonia ci sono tanti spiriti, perché c'erano tanti, perché il re di Babilonia dominava su tanti popoli, ogni popolo aveva suo Dio, a Babilonia. Quando fu portato laggiù, rimase fedele a Dio e comprese, ha capito tramite il profeta Geremia, che i giorni erano quasi compiuti. Come quello metterebbe in guardia il cuore di qualsiasi vero profeta di Dio oggi, poiché guardiamo indietro e vediamo quello che disse questo vero profeta e sappiamo di essere al tempo della fine.
e gli disse: ho compreso tramite i libri che Geremia, mio fratello, molti anni fa profetizzò che Israele sarebbe rimasto qua giù per 70 anni e quel tempo è quasi adempiuto e si preparò e dichiarò un digiuno e si santificò e quando cenere il sacco e se lo mise sul capo e iniziò a digiunare e pregare per comprendere in merito al giorno in cui vivevano. Oggi il nostro scopo è di capire dove siamo. Perché tutto questo? Ok. E se Daniele, il profeta del Signore, poteva consultare i libri di Geremia e portarlo a tal punto che anche Israele, nell'uscire, tutti quelli vivi stavano uscendo da Babilonia per tornare nella loro patria, lo indusse a digiunare con sacco e cenere, quanto più dovrebbe farlo per la Chiesa del Dio vivente, sapere che il tempo si sta svanendo e non sarà più e la venuta del Signore Gesù Cristo e il grande millennio sono pronti a iniziare. Daniele, per capire piano come ha fatto, ha cominciato a investigare nei libri e voglio ritornare su Daniele capitolo 9, leggere ancora un po' e poi mi fermo. Andremo avanti domenica prossima. Nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stipe dei Medi, che fu fatto re del regno dei Cadei, il primo anno del suo regno, io, Daniele, meditando sui libri, è quello che manca oggi. Il lavoro ha preso il posto, le cariche di Babilonia hanno preso il posto, il mutuo, la macchina, tutto ha preso il posto nella nostra mente, e non vogliamo più meditare sui libri. Non vogliamo più studiare. Vogliamo accontentarci che il pastore deve leggere per noi. No, il pastore non deve leggere per voi. Dovete leggere anche voi stessi. Dovete leggere anche voi stessi. Perché Daniele leggeva e per questo che ha capito. Maria leggeva. Tutti, se leggete la storia della Bibbia, vedete che tutti questi ragazzi leggevano la parola di Dio. Dice, meditando sui libri, vidi che il numero degli anni di cui il Signore aveva parlato al profeta Geremia e durante i quali Gerusalemme doveva essere in rovina era di 70 anni. Vossi pensò la mia faccia. Ci sono tante cose, fratello, che voi dovete pregare, Signore, affinché Lui vi riveli. Uscite dal catechismo di quello che dicono tutti. Studiate la parola. Studiate la cosa a voi stessi. Pregate il Signore Gesù Cristo e Lui vi rivelerà la sua parola. Quando lo portate, quando Daniele, Branham parla di Natanaele e di Filippo, studiavano i libri, pregavano insieme, studiavano i libri e pregavano insieme, finché un giorno, per conoscere le caratteristiche del Messia, finché un giorno Filippo, uscendo, ha incontrato il Messia. Ha detto, oh, è quello che abbiamo letto nei libri, che il Messia sarà un profeta. È andato a chiamare il suo amico. Ha detto, vedi, ho incontrato il Messia. È di Nazareth. Ah, smettila un po', Filippo. Da Nazareth non esce niente di buono. Sì, ma ha detto, vieni e vedi. Vieni e vedi. Perché questo era nel suo cuore. E oggi la gente non le vuole più fare. E mentre Daniele pregava e andava avanti, l'angelo Gabriele è venuto e gli ha portato la risposta. Domenica prossima prenderemo la visita di Gabriele a Daniele per vedere che cosa ha detto a Daniele
Che Dio vi benedica. Amen. Non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilla così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso. Poiché Cristo rivela se stesso a me, e aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me, diventare alto in questo giorno. Questo giorno glorioso. Padre Celeste, grazie per la tua parola, per la gioia che tu hai messo nel nostro cuore. Mentre ora torneremo nelle nostre dimore, Padre, lasciamo il resto nelle tue mani. Lascia, Padre, che ognuno di noi possiamo fare come il nostro fratello Daniele, prendere la tua parola, investigarla, poiché in essa abbiamo la vita eterna, Padre. Aiutaci a adempiere la tua parola. Rimani con noi, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.